ciao a tutti. Oggi abbiamo con noi Ivan. Ivan, ciao Ivan. Buonasera. E come stai intanto? Insomma, Insomma, pieno di piangere quasi tutti i giorni, ma nell'ultimo periodo sto piangendo un po' di meno. ecco. Ivan ha avuto una relazione, è tra l'altro in Germania da 10 anni, ha avuto una relazione di 7 anni con una donna. È anche lei italiana, Ivan? Sì, sì, a Villa Italiana, della stessa città della Sicilia, di Catario. E voi eravate sposati tra l'altro, Ivan? Convivevamo. Convivevate, ok. E quindi, beh, racconta tu la storia, Ivan. Praticamente ci siamo conosciuti su Facebook circa 7 anni fa. Dopo un pochettino di discussioni su Facebook, su parlate, videochiamate, così, cioè, eh, mi ha chiesto se poteva venire a trovarmi nella mia città. Cioè, lei viveva a 4 ore di treno da dove vivo io ed è venuta. Siamo stati bene quei 3 giorni. Lei già era si stava divorziando con il suo ex marito. Mi aveva detto che si è lasciata perché l'ex marito l'ha tradita con la sua migliore amica. L'ha trovata a letto con la sua migliore amica, così mi ha raccontato. Così mi ha raccontato e così ho creduto io fino a due Mm. mesi fa. Fino a 2 mesi fa ci ho creduto. Ma quindi lei praticamente è stata insieme con questo uomo, poi l'ha trovato che la tradiva e lei Così, quindi sì, cosa? sì, così ho creduto io per 7 anni, quasi 7 anni ho creduto questo, che lei si è divorziata perché lei non era, tutto poteva perdonare tranne il tradimento. Io pure, infatti nella mia vita non ho mai tradito io. In qualsiasi relazione che ho avuto non ho mai tradito. Cioè sono finite le relazioni, ok, però ognuno, cioè, consapevoli che non avrebbe funzionato, però cioè, già dal primo giorno mi viene a parlare sempre dell'ex, poi avevo 2 bambini pure, 2 bambini che ha detto che il marito ha vinto l'affidamento esclusivo perché aveva la casa stava, quando si è divorziata è andata a vivere con la mamma aveva la casa piccola e quindi il marito ha chiesto l'affidamento esclusivo. Io non me ne intendevo di legge in Germania, neanche in Italia, di queste cose. Nella mia famiglia mai avuto questi problemi di affidamento dei bambini, cose, divorzi. Cioè non esiste nessuno, nella mia famiglia proprio nessuno mai è stato divorziato. E quindi quanto era durata quella relazione? Quindi, Ivan? Con il suo ex lei mi ha detto 10 anni. 10 anni. 10. Tu stai praticamente mettendo un po' in discussione tutto, da quanto capisco, di quello che lei ti ha raccontato. Perché l'ex marito poi mi ha scritto, gli ho scritto io per avere informazioni, una volta che lei si è portata le bambine cioè praticamente lei ha cominciato già da quando era incinta, dalla prima bambina, cominciava sempre a provocare, a sottovalutare. Prima ero l'uomo della vita, bombardamenti tipo canzoni, dediche d'amore, voglio stare tutta la tua vita, la mia vita con te, voglio crearmi una famiglia, tu sei l'uomo della mia vita. Poi ho scoperto pure che nella sua famiglia avevano sempre problemi, cioè mi ha raccontato pure delle sofferenze che lei ha avuto da piccola, tipo il papà alcolizzato, si ritirava a casa, picchiava la mamma e picchiava pure i figli. Vabbè, che picchiava la mamma, posso credere pure che è vero perché la mamma pure è una come lei praticamente. Perdona Ivan, puoi sistemare, riesci a sistemare il telefono, ecco, in modo che... Così va bene? Ok. Praticamente problemi già di infanzia. Il padre sempre tra Italia e Germania, tornavano in Italia e partivano poi di nuovo per la Germania. Il papà se ne andava e poi tornava, la mamma che tradiva il marito, cioè me ne ha raccontati proprio di tutti i colori, me ne ha raccontati della sua famiglia. Poi che succede? Lei comincia a pretendere sempre soldi, voleva diventare
non voleva che io lavoravo, perché gli piacevano i soldi. In Germania praticamente quando ci sono gli aiuti dello Stato. Cioè, Sì. lei non voleva lavorare perché aveva 2 figli che sennò doveva pagare il mantenimento. Allora vi diceva se tu vai a lavorare sono sempre gli stessi soldi, io qui sono sola, non mi lasciare sola per favore, perché nel frattempo che ero in disoccupazione io frequentavo una scuola di metallo, per il lavoro che sto facendo ora. Io ora lavoro in una firma dove si producono, con il metallo producono pezzi per la medicina, strumenti per la medicina. Sì. Perciò stavo facendo io questo, nel frattempo che ero in disoccupazione, stavo frequentando questa scuola per prepararmi in un futuro migliore, per un futuro migliore per il lavoro, no? E lei quando io volevo cercarmi il lavoro, no, non te lo cercare, di qua, non mi lasciare sola, poi mi cercava sempre di isolarmi dagli amici. Infatti io non ho più un amico, perché mi ha isolato da tutti gli amici. Cioè io prima ero un altro ragazzo, non ero come ora che sono solo propriamente. Comunque ha cominciato con i suoi parenti ad andare in Olanda e a scendere cocaina. Mm. Me l'ha fatta usare pure a me. Ah, Facevamo sesso solo con la cocaina. Cioè, problemi, mi ha portato solo problemi a casa mia. Fino a quando poi, cioè praticamente nasce la prima bambina, lei portava sempre andava, mi ci ha portato pure a me. Ivan, scusa, prova proprio a sistemare magari il telefono in Scusa, un punto in modo che resti fermo, altrimenti ok, è un po' tutto un ballare. ok, scusa. Praticamente Riesci proprio a mettere, hai un sostegno magari? devo, devo andare in cucina, aspetta. Scusate, scusa. Va bene così? Ecco, dai, sì. E praticamente stavamo dicendo, eravamo arrivati? Sì, allora, lei praticamente voleva prendere che tu prendessi il sussidio, Sì, perché, praticamente perché così lei comunque, cioè era ecco, un'entrata. quei soldi in tasca lei ce l'aveva, lei praticamente cresciuta in Germania, no come a me praticamente si sapeva sbrigare i documenti per avere i sussidi, per avere qualsiasi tipo di aiuto praticamente. Ma un lavoro, come mai non ti diceva di fare un lavoro? No, lei mi voleva schiavo suo praticamente. Mm, eh. Lei mi voleva schiavo suo e io praticamente ci sono cascato. Come si è presentata all'inizio, io praticamente sono rimasto neanche io me lo so spiegare, credimi. E quindi lei ti ha un po', diciamo, anche portato alla perdizione perché dicevi ti faceva prendere la cocaina. Sì, sì, praticamente mi ha- proprio con il sesso, proprio cioè, era propriamente, voleva fare sesso 24 ore al giorno praticamente. Ah. Mm. Andavamo in Olanda, tornavamo, si comprava aveva le sue strade, i suoi contatti, scendeva, con i parenti, faceva cose che io non avrei mai voluto. Comunque poi un giorno ci hanno preso nella- nel treno, l'Azzol, cioè la dogana. Mm. E lei era nata la bambina già, la prima bambina, aveva 15 giorni. Lei mi ha portato in Olanda dicendo ok, ci facciamo vedere la bambina allo zio. E invece al ritorno dentro di lei gli hanno trovato la cocaina. Ah. Praticamente ci siamo avvalsi dalla facoltà di non rispondere e poi quando ci hanno lasciato liberi, ringraziando a Dio, io ero pulito, ero incensurato, lei pure.
non lo so poi fino a che punto era incensurato. E a processo lei cominciava a manipolarmi perché mentre che c'era la bambina lei cominciava sempre a provocare. Io voglio andare a lavorare, ce la voglio finire con questa cosa che fai tu. E lei cominciava sempre a provocare: "Ah, non sei uomo, prima di che mi ama, poi di che poi all'improvviso, ah, tu non sei uomo, tu devi fare l'uomo", di qua non è essere uomo così secondo me, però comunque Sì. un giorno faccio una registrazione, perché lei prima di Natale sempre doveva provocare per andarsene. Ogni Natale è stato un inferno. Non me lo so spiega cioè mi dava sempre la colpa a me poi. Cioè provocava, fino a quando poi io la tenevo e gli dicevo: "Per favore, dimmi cosa sta succedendo". Cominciava a buttare gridi, Ah. chiamava la polizia e gli diceva che gli davo botte, però non hanno trovato mai un livido, non ha un certificato medico, non ha comunque poi la polizia mi buttava fuori di casa, dopo che la polizia se ne andava e mi faceva tornare a casa, quando io uscivo di casa lei spariva. Bloccato. Bloccato dal telefono, bloccato cioè non avevo più come sentire neanche le mie figlie, se ne tornava lei da sua mamma a 4 ore di treno da casa mia. E praticamente lei a sua mamma, a tutti i suoi parenti raccontava mi diffamava, cioè cose che non erano vere. Poi tornava, tutto a posto, e cominciava di nuovo. Dopo un bel po' Ma che cosa, perdona Ivan, di che cosa ti accusava? Cioè che cosa non andava bene per lei? mi accusava che io gli alzavo le mani. Gli accu Ma ma era vero? Ma non era vero, perché se lei era lei che cominciava ad alzarmi le mani, io al massimo la tenevo. Se diventava era un pochettino cicciottella, quindi se io la tengo e diventa nera nel braccio è perché ti sto tenendo, no perché ti ho dato pugni e pedate e calci. Cioè ti provocava in qualche modo anche? Provocava tipo: sei un cane, quando fatela mettere lì, non sei" prima sapevo mantenere una famiglia, poi no, tu non sei più bravo a mantenere una famiglia, o se no tu non sei capace a fare questo. "Ah, voglio andarmene a lavorare in questa fabbrica", "Ma tu non sei capace di fare questo". O se no: "Guarda il tuo amico, guarda quello è più bravo di te". E invece non era vero. Cioè non era vero, o è vero, sono fatti suoi. Però non si fa un partner secondo me questo qui, giusto? Eh. Prende arriva dopo dopo Natale, arriva cioè prima di Natale che lei partiva io ho fatto pure una registrazione, perché dopo verso il gennaio del 2021 no, gennaio del 2022 ci doveva essere questo processo per il traffico di cocaina, no, non per il traffico, che lei poi ha dichiarato che mi ha fatto dichiarare a me che è stata solo la prima volta e che lei l'ha fatto per amore per me, per il mio consumo. Però io ho fatto solo una registrazione. Ho fatto una registrazione dove cioè avevo paura che lei sempre mi minacciava perché sai in Germania quando uno non è sposato e hai dei figli, tu non hai la potestà subito. Mh. Sì. Perciò mi minacciava sempre con le bambine: "Ah, io posso andarmene quando voglio e tu non vedi più, le tue bambine si dimenticano di te". Sempre a minacciarmi con questa cosa. Infatti il nostro problema è cominciato quando lei è stata incinta. Adesso le bambine quindi hanno Bambina ha 3 okay, mesi che non le vedo. 3 mesi? Ah. 3 mesi che non le vedo, praticamente è un casino, le bambine cercano sempre a me, cioè le assistenze sociali mi hanno fatto avere il contatto telefonico e lei dopo 3 giorni, ehm, manipola pure le bambine, cioè: "Ah, se salti sul divano papà non ti chiama più", cose che non esistono. Cioè mentre che parla con me, le bambine saltano sul divano, giocano, cercano di dialogare con me e lei è gelosa, cioè perché cerca di farmi del male, perché me lo dice pure: "Io mi devo vendicare di te". Vendicare non so di cosa però. Perché di che mi ama, poi di che mi ama proprio ha un odio a morte, proprio lo dice pure. Cioè mi ritiravo da lavorare ultimamente, mi ritiravo da lavorare facendo 2 lavori. Io lavoro in fabbrica da 8 ore e poi faccio un mini job, un piccolo lavoro praticamente di 20 ore al mese.
E quei giorni praticamente che faccio questo piccolo lavoro mi ritiro alle 8 di sera, cioè esco la mattina alle 6 e mi ritiro alle 8 di sera. Questo perché lei non voleva, lei ha praticamente non ha mai voluto lavorare, perciò quindi in qualche modo dobbiamo vivere e quindi mi toccava a me lavorare anche di più, ma io lo facevo per bene, no per male, no, per non fare mancare niente alla famiglia. Cioè io ho dei valori dentro di me, non cioè uno quando ha dei figli si deve prendere la responsabilità. Sì. Comunque, mi ritiro a casa, di che mi ama, di che ero in videoconferenza con mia mamma l'ultima volta, però comunque già cominciava a provocarmi già giorni prima, interi, proprio mi ritiravo a casa, che bella, mi ritiro a casa, che bella la nostra famiglia. Cioè io ho pregato sempre che gli passava questa cosa di provocare, cioè 3 mesi proprio si è comportata dopo le ferie dell'estate, che lei è scesa in ferie in Sicilia, è scesa da sola. Cioè, per forza doveva scendere in ferie, io lavoravo e lei doveva scendere per forza perché già cominciava a provocare in estate per potersene andare. E io, ok, vattene in ferie per favore, vattene a rilassare. Perché era stressata, non capivo il motivo che era stressata. E la mando in ferie. Quando torna dalle ferie provocava pure. Poi ha visto che non funzionava le sue provocazioni e si è comportata 3 mesi come una santa, come i primi tempi, come i primi quando l'ho conosciuta. Mi faceva trovare tutto pronto, tutto che non l'aveva mai fatto, cioè a casa tipo sembra un casino, però gli ultimi 3 mesi ha fatto proprio la santa. Prima, dopo, quando ho cominciato dicembre, un pochettino dopo una settimana di dicembre, cominciava a provocare. Ah, mi ritiravo a casa, che bella la mia famiglia, e lei, no, questa non è una famiglia, questo è un bordello. Ma scusa, ma in che senso? Cioè, o se no spunto per abbracciarti dopo 15 ore che non mi vedi. E poi mi telefonava pure, a che ora ti ritiri, quando manchi, devo cucinare, cosa cucino. Cioè mi chiamava sempre per le pause, mi chiamava sempre. E poi all'improvviso, quando mi ritiravo a casa per abbracciarla, lasciami, io ti odio. Cioè, perché? Sempre messa nel telefono, allora mi comincio a pensare male io. C'hai qualche amante? Dimmi, c'è qualcheduno? Non l'ho mai controllata io. E allora comunque vabbè, comincia a provocare, me ne vado a letto, senza mangiare. Mi viene fino nel letto: "Tu sei un cane, tu di qua, io ti odio, io ti voglio vedere in carcere", senza motivo, senza motivo. E io: "Per favore esci, non mi provocare ancora, cioè voglio dormire, spegni la luce per favore". L'indomani mattina tutto a posto. Me ne vado a lavorare, mi scrive, ero stressata, è un periodo, passerà, di qua, di là, fino a quando il 21 di dicembre, torno a casa sempre dopo il mini job alle 8 di sera. Mi sente? Sì, sì. Torno a casa alle 8 di sera, cerco di abbracciarla, ero in videoconferenza con mia madre. Si sente un po' si sente peggio però adesso. Proviamo, ma mi pare che l'audio sia, non so come mai. Ora mi sta sentendo? Ecco, adesso sì. Comunque, Ok. sono tornato alla casa alle 8 di sera, mentre che ero in videoconferenza con mia mamma, cerco di abbracciarla: "Ciao amore, come stai?" "Non mi devi toccare, non mi devi toccare", cioè la tengo, cioè perché è normale, perché la mattina ti comporti bene e la sera e non mi dà risposte. Gli dico: "Perché stai facendo così?" Zitta, senza risposte. Proprio, cioè, per quale motivo? Dimmi per quale motivo, cosa ti sto facendo? Cosa ti sto facendo stavolta che stai cominciando di nuovo prima di Natale? Per quale motivo stai cominciando prima di Natale? Silenzio, zitta, proprio. Allora mi fa innervosire, la tengo. Gli dico: "Per quale motivo stai facendo così?" Comincia a gridare, si prende le bambine in braccio, si chiude nel bagno e arriva la polizia. Ah, cosa Arriva la aveva polizia. fatto? Arriva la polizia, io stavo cucinando, stavo parlando con mia mamma al telefono ancora, Mh. perché arriva la polizia e prende e gli dice che gli ho dato calci, pugni e pedate. Un livido non ce l'aveva, la polizia mi invita a uscire di casa perché la plastic qua è così. Quando la polizia se ne va di nuovo mi fa salire di nuovo in casa. Sta 2 giorni
stiamo 2 giorni a casa, mangiamo la sera, il 23, quando torno da lavoro, non c'è più, scomparsa. Zero contatto, proprio silenzio assoluto, c'è bloccato in tutti i posti, potevo mandargli solo l'email. Nell'email io gli scrivevo: "Ma perché stai facendo questo qua?" Cioè, neanche rispondere neanche dalle mail, non rispondeva assolutamente. Il 24, il 25, il 27 mi sblocca. "Ah, io torno, però tu non devi essere così manesco." Cioè, io l'ho solo tenuta. Io l'ho Cioè, solo era lei tenuta. che quindi iniziava a colpire te? No, io l'ho solo tenuta perché cioè, volevo capire perché era zitta, e quando gli capivo io gli dicevo: "Per cosa ti sta succedendo? Perché? Di che mi ami, di che mi odi, di che ti provo a carezzarti e butti gridi. Per quale motivo? Hai a qualcun altro? Non hai a qualcun altro? Dimmi la verità, no?" Comincia a gridare, se ne va, mi denuncia. No, il 28 poi mi sblocca. Mi fa: "Io torno a casa", l'indomani mi domanda dei soldi, gli mando dei soldi. Il 31 mi blocca di nuovo. Il 31 mi blocca di nuovo, e il giorno 2 mi arriva di presentarmi. Giorno 2 lei ha deciso di darmi il distanziamento, di avere il distanziamento da me. Perciò fa la domanda al tribunale della famiglia che vuole il distanziamento da me, non vuole essere più disturbato, non vuole. E io praticamente, ma che colpa ho? Cioè, mi sentivo sempre in colpa io. Mi sentivo in colpa fino a quando non ho visto i tuoi video, perché io non sapevo cosa era narcisista, borderline, non l'ho mai sentito parlare. Praticamente. Poi Quindi cosa è successo dopo? hai dato, insomma, una spiegazione a questi comportamenti anche sbilanciati, completamente sbilanciati. Cioè lei praticamente cambiava umore anche con te. Dall'oggi all'indomani, proprio cioè dalla mattina alla sera era un'altra. Mm. Dalla mattina alla sera Quindi un'altra diciamo persona. che tu magari ti sentivi anche un po' esasperato, magari cercavi, la scrollavi, forse la prendevi, la scrollavi un po' perché... Sì, eh, esattamente. Cioè no, credimi, non avevo un livido. Mi ha denunciato che gli ho dato calci, pugni e pedate. mm. Praticamente cosa fa? Il giudice gli approva il distanziamento, non posso più né telefonare alle bambine, non posso più perché lei gli dice che ero aggressivo, oppure che ero aggressivo, che io a casa ero aggressivo, assolutamente. Assolutamente le bambine l'unico che ricevevano amore erano da me. Praticamente poi cosa è successo? Dopo il tribunale gli ha concesso questo distanziamento, mi sono scaricato TikTok, perché un'amica mi ha detto: "Scarichi TikTok, vedi cosa fa." E me quando ho scaricato TikTok ho cominciato a vedere già da novembre che lei già da novembre aveva l'amante. Ah, mm. Perciò questa amante abitava vicino dove se n'è andata lei. Ho E capito. se l'ha negato, se ancora se lo nega. Però ora è impegnata. Poi mi ha detto se l'ha negato perché forse con questo qua è finita, forse l'ha capito e ora ha un altro ancora. Perché ha messo sui social occupati, è impegnata, dediche d'amore, le stesse dediche d'amore che faceva a me all'inizio, Mm. uguali le stesse canzoni, tutto uguale. Eh. Ehm, sì, tra l'altro anche sembra dipendente dal sesso, tra l'altro. Ma ultimamente non voleva neanche fare sesso, cioè diceva questo qua, però 3 giorni prima l'avevamo fatto, prima che succedeva questa cosa. Poi di che era gelosa al massimo, di che mi ritiravo a casa e gli dicevo che è bella la mia famiglia e lei: "Vatti a cercare l'amante, fatti un'altra famiglia." Mm. Credimi, io cioè lavoro solo per la famiglia, cioè mai esco fuori, non ho vizi, cioè quei vizi che lei mi ha fatto prendere all'inizio me li sono tolti da solo, cioè Ah, meno male. Mm. la mattina un caffè e le sigarette e basta. Cioè mi possono fare a me, infatti gli ho chiesto, lei sta dicendo alle assistenti sociali che io mi drogo,
perché lei ha fatto credere questo qui, cioè lei ha manipolato tutto. Infatti io gli sto dicendo all'avvocato, io ho una registrazione dove lei dice, mi manipola, proprio si sente così chiaro, si sente così, perché lo porterò poi al tribunale della famiglia questa registrazione. Praticamente lei dice in questa registrazione, lascia le cose come sono, come ha detto l'avvocato, io ti pagherò tutto il verbale che ti faranno, ti pagherò 100 euro al mese per il resto della mia vita, tu fai l'uomo, non fare queste cose, perché gli ho detto, guarda, se tu mi minacci sempre che mi porti lontano le bambine, io a processo dirò tutta la verità di quello che è successo in Olanda. Di quante volte ci sei andata, di quale hotel prendevi, a chi gliela portavi, perché per soldi faceva di tutto. Cioè, tranne fare con il sesso, però alla fine era un business di famiglia, cioè la sua famiglia sempre, il fratello in carcere anche per droga, di più che ne ha e più ne mette praticamente. Quindi proveniva da una famiglia piuttosto disfunzionale a dir poco, disadattata. Famiglia di basso stato sociale. Eh, certo, le bambine come vivono la situazione? Le bambine praticamente vogliono al telefono, dicono sempre voglio a papà, e lei per il momento, lei praticamente la grande prende e gli dice la grande: mancano 2 minuti e chiudi". C'è una bambina di 4 anni che gli dici: "Mancano 2 minuti e chiudi". Eh, Cioè la bambina: "Voglio parlare con papà, voglio parlare un altro poco con papà", o se no gli fa venire le crisi, la bambina salta sul divano: "Ah, se salti sul divano papà non ti chiama più, papà invece tranquilla amore certo. mio, papà ti chiama tutti i giorni, papà ti vuole per sempre". Cioè e una bambina di 4 anni non capisce se è vero o non è vero, capisce che è vero. Certo. E gli fa venire le crisi, lei addirittura ride quando le crisi. Cioè come può, cioè praticamente lei è venuta a casa mia dicendo che il marito ha vinto l'affidamento esclusivo. No, lei quando ha conosciuto me è tornata nella sua città la domenica, la mattina è andata nelle assistenze sociali e gli ha firmato il foglio che non voleva più le figlie, i figli, cioè per Ah, 7 anni lei per 7 anni non li ha mai cercati. cioè lei era disposta o è disposta a rinunciare alle bambine? No, lei i primi 2 figli che lei ha avuto dall'ex marito li ha Ah, abbandonati e ah, ok. praticamente Quindi sono 4 i figli che lei ha avuto. 2 figli con un altro. Eh, Questi 2 figli con un altro. Lei mi ha detto a me sin dall'inizio che il marito ha vinto l'affidamento esclusivo perché aveva, conoscenze con le assistenze sociali, perché aveva la casa piccola. L'ha detto pure a mia mamma questo fatto, l'ha detto a tutta la mia famiglia questo fatto che si è lasciata perché gli ha fatto il marito le corna con la sua migliore amica. Invece il marito mi dice a me che li ha abbandonati quando ha conosciuto a me, questi bambini. Cioè ho scritto col marito circa un mese fa e il marito mi ha detto così. E poi pure lei l'ha detto al tribunale che l'ha lasciati lei. Cioè io per 7 anni ho creduto veramente che lei stava male a volte perché pensava ai figli. invece no. Cioè lei non Dice no, sente neanche la mancanza? assolutamente. Se sentiva la mancanza penso che era come me tutti i giorni chiamando alle assistenti Sì. sociali, tutti i giorni chiamando l'avvocato, tutti i giorni piangendo. Cioè 2 figli, i figli sono pezzi di cuore. Non te li Sì. puoi dimenticare. Cioè, l'anno scorso verso novembre, prima di Natale, sempre dopo novembre, io dovevo andare a lavorare, mi alzo, mi sveglio la notte per andare in bagno, la vedo che si era addormentata nel divano davanti alla TV, la copro con la coperta, copro le bambine. Lei l'ha sentito, si gira con gli occhi tipo assatanati. Infatti io credevo veramente che era posseduta dal diavolo, cioè che aveva qualche demone, perché mi diceva che sua mamma sapeva fare il voodoo, invece non era vero. E mi diceva che sua mamma devi stare attenta a mia mamma fa lasciare pure le persone se vuole. Mia mamma fa questo qua, mia mamma è brava a fare le magie. Perciò io con tutto questo tempo credevo pure questo, capisci? E allora praticamente il novembre, cioè del 2021, prima di Natale, si sveglia, cioè mentre che la copro, mi guarda, perché io l'ho amato, credimi, l'ho amato con tutto il cuore.
Sì. Mi guarda e mi fa: "Io farò di tutto per farti dimenticare dalle bambine". Cioè, io vivo per le bambine. Io io per le bambine, mi vendo i reni, mi vendo gli organi. Non esiste. Non avevo no, ancora non avevo firmato io la potestà nella Jugendamt, perciò lei praticamente se ne poteva andare, io poteva fare lei quello che voleva con le figlie. Perché in Germania funziona così, tu fino a quando non firmi il foglio che la madre decide che tu sei che hai la potestà, cioè tu non hai diritto dei bambini, perché non siamo sposati, Mh. capisci? Sì. È diversa la legge dall'Italia. Però poi quando lei è tornata, si è calmata e gli ho detto: "Per favore andiamo a fare la questa cosa nelle assistenze sociali, andiamo a firmare questi fogli". Si è decisa, l'abbiamo firmato, ma dopo quando abbiamo firmato questi fogli, ha cominciato sempre a provocare per far sti alzare le mani. Per esempio andava in ferie, per forza dovevo andare in ferie, anche se tipo io dovevo lavorare, per forza dovevo andare in ferie. Tornava dalle ferie e mi provocava che parlava con tanti uomini. Al telefono davanti a me. Cioè apposta a provocare, poi ha visto che non funzionava questa provocazione e si è calmata, è diventata una santa. Fino a quando diceva che mi odiava a morte, proprio ancora me lo dice pure: "Io ti odio a morte". Cioè io non posso neanche attuare il no contact perché ci sono le bambine. Lei praticamente fa solo selfie sui social, tipo come Facebook, TikTok, tutta provocante, quasi quasi col seno di fuori. Mh. Istrionica, Sì, sì, è pazza un po' completa, non istrionica. lo sto capendo ora che non ero io il problema, perché io credevo veramente che ero io il problema. Lei mi diceva: "Tu sei pazzo, ormai tu non vuoi fare più niente della tua vita". E invece ho scoperto che io, dove lavoro, sono uno dei migliori impiegati che ci sono, perciò quindi lei mi sottovalutava e io ci credevo perché lei è cresciuta in Germania e io da 10 anni solo. Credevo veramente, se tu mi dici questo qua alla fine piano piano credevo a tutto quello che lei mi diceva. Cioè mi sentivo in colpa io di tutto mi sentivo in colpa. Cioè in qualsiasi cosa "Questa è colpa tua, questa è colpa tua, questa" Mh. provocazioni Ti di proprio che denigrava, ti sviliva, ti denigrava, sempre, sempre. Cioè all'inizio ero il migliore di tutti. mh. All'inizio io ero praticamente non c'erano occhi, cioè se io guardavo solo si incrociavano gli occhi a guardare una donna, proprio casino pure per strada. Non voleva che uscivo perché era troppo gelosa. Cioè tu esci, tu guardi le altre donne, tu non puoi uscire a guardare le altre donne. Cioè tu e io cioè okay, uno può guardare, ma mai ho scritto a una donna, mai, mai assolutamente. Lo faceva apposta per isolarmi. Quindi è andato bene per quanto tempo? Diciamo che le cose hanno funzionato Per i primi in 2 qualche anni. modo. Per i primi 2 anni, poi è stato sempre Ti vedo a metà, cioè vedo solo la bocca. è stato sempre una cosa scappava, tornava, scappava e a me almeno è scappata da casa almeno 7, 8 volte. Con le bambine, è andata, tornata, è andata, tornata, è andata, tornata. Io torno, okay. Quando gli dicevo: "Okay, non tornare più", voleva tornare. Sì. Quando gli dicevo proprio se guarda basta, quando c'era solo la prima figlia: "Okay, basta per favore, fammi vivere la mia vita", allora là tornava. Ed è nata pure la seconda. Ecco. Ora praticamente siamo con l'avvocato domani farà la denuncia perché lei lo sta facendo di tutto per evitare i contatti con le mie figlie e in Germania questo non si può. Cioè tu hai diritto comunque a vedere le figlie. Sì, io ho la potestà ora, perché ti ho raccontato siamo andati in Germania si chiama Jugendamt, Mh. le assistenze sociali per i minori. Siamo andati nella Jugendamt e lei mi ha firmato il foglio che io sono il padre, perciò quindi abbiamo lo stesso diritto come se fossimo sposati. Sì. Però con questa cosa che lei ha detto che per la violenza delle donne,
che non è vero, perché non ha testimoni, non ha cioè ha messo come testimoni solo la polizia, che quando è venuta la polizia l'ha vista chiusa nel bagno, non aveva un livido, non aveva rossa, non c'erano schiaffi, non c'era niente, niente. C'era mia madre pure in conferenza dalla Sicilia, che mia madre ora è venuta in Germania addirittura, mi è venuta a trovare qua e mia mamma è in pensione per questa situazione per le bambine. Cioè, ti racconto pure che mi mandava pure in psichiatria. Cioè, quando mi faceva drogare, ok, facciamoci la serata, facciamo sesso tutta la notte e tutto il giorno. Perciò usavamo cocaina, poi mi chiamava in queste settimane, chiamava l'ambulanza dicendo che io ero aggressivo, che avevo assunto stupefacenti, mi portavano in psichiatria e lei veniva in psichiatria, tutto normale, veniva a fare sesso pure in psichiatria con me. Ma le bambine, cioè lei le ha volute? Com'è che è rimasta incinta? Cioè, secondo te? Dopo 3 giorni, lei dopo praticamente già dopo 2 settimane che era con me, già voleva una bambina. Una bambina, un bambino, cioè ha fatto di tutto. Immagina che questa bambina è stata concepita con l'inseminazione artificiale, Ah, perché non veniva, quindi si è fatta una cura di ormoni e abbiamo concepito la prima bambina. La però, seconda la seconda è venuta sola. però lei, cioè, come tratta queste bambine lei, insomma? Come le tratta, Sta- le minaccia con l'ago, non gli cambia il pannolino, cioè io quando ero a casa ero lo schiavo io, praticamente dovevo cucinare, dovevo lavare i piatti, dovevo, pulire, dovevo fare di tutto. E poi gli raccontava cioè poi quando gli facevo una critica, tipo: "Guarda, cerca di pulire quando a me non ci sono, cerca di fare" prende e gli raccontava a mia madre che io ero a cominciare sempre il fine settimana. Invece non ero io a cominciare sempre il fine settimana. Se non ti posso dire questo qua e tu cerchi sempre di fare la scusa, il bagno nuovo, c'è la casa nuova e mi dice il bagno e ci dice a mia mamma: "Il bagno è vecchio, per questo è giallo." Cioè, assurdo. Ma tra l'altro, insomma, lei, No, non gli potevo dire neanche tipo: quando ti lavi i denti per favore chiudila l'acqua, perché siamo 4 persone, tu sai, andiamo a vado a lavorare, almeno risparmiamo 50 €, ce li possiamo conservare per le ferie. Non penso che è un discorso malsano, giusto? Allora l'ira di Dio, e tu come ti permetti a dirmi questo? Neanche mio padre, ma se tuo padre non c'è stato mai presente per te, come fai a dirlo? Come fai a dirlo? Poi sennò non gli insegnare le bambine così, cioè a 1 anno gli fa fare il babysitter al telefono con le bambine. Per esempio gli dai il telefono tutti i giorni alle bambine, infatti la bambina a 4 anni e mezzo non riesce ancora a parlare, ha bisogno della logopedia. Quindi un giorno sono andato siccome gli dava sempre il telefono in mano alla bambina e io ho cercato in internet cosa può succedere col telefono in mano alle bambine. Che gli danneggia il cervello praticamente. Allora sono andato dal pediatra. Quando sono andato dal pediatra e il pediatra ha telefonato per l'appuntamento, è arrivata pure la polizia. Cioè: "Come ti permetti tu a fare questo? Io mi sono cresciuto già 2 figli, io so come devo crescere i figli." Infatti i primi 2 figli pure non parlavano bene a 4 anni, a 5 anni. sì. Quindi significa che lei, insomma, fatica a fare da madre. Ecco, questo. I primi 2 figli hanno dovuto bisogno una scuola adatta per potersi insegnare a parlare perché erano gravi, avevano una forma grave di logopedia, cioè avevano cioè in una mani e la mia grande bambina pure ha problemi di logopedia, cioè e ancora non la porta a curarsi, perché non vuole che si insegni a parlare, non capisco per quale motivo, non lo capisco per quale motivo. Immagina che il pediatra quando io sono andato nel pediatra che gli ho chiesto: "Per favore, io sto lavorando al pediatra, mi faccio un appuntamento quando io ci sono, mi prendo le ore libere." Allora lei si è decisa se me lo dice il pediatra che il telefono gli fa male, io ci credo. Okay, andiamo dal pediatra. E il pediatra ha chiesto pure ha detto pure che gli fa male, cioè già da 1 ora al giorno davanti a uno schermo un bambino di 2 anni gli distrugge il cervello.
mi ha dato ragione a me il pediatra e ci ha detto pure di andare in una terapia di coppia. Io già gliel'avevo detto pure tante volte: "Andiamo in una terapia di coppia, vediamo qual è il problema". Lei: "No, lo devi fare tu sei quello pazzo. È colpa tutta tua. Tu sei quello pazzo, io sono buona". Insomma, quando uno è nella relazione se non funziona ci devono andare tutte e 2, non ha senso che ci devo andare io da solo. Giusto? Certo. Non ha senso. Però il pediatra l'ha detto: "Andate in una terapia di coppia, in un psicologo", e lei non ha voluto mai. L'ho detto pure alla Jugendamt, alle assistenze sociali, questo fatto che lei non ha voluto. Io gliel'ho detto pure alla Jugendamt: "Secondo me è la borderline, è narcisista, non so qual è il problema, non sono dottore, non sono io a decidere cosa". Perché lei ha sempre, cioè, per non fare piangere le bambine le minacciava col lago da cucire. Mamma È mia. è un abuso psicologico questo. Sì. Cioè, la bambina non può parlare secondo me pure per questo. È assurdo. Sì, certo. Proprio quando Sì, evidentemente subisce degli shock perché se ha questo disturbo del linguaggio, questo ritardo del linguaggio, sì. ritardo grave di linguaggio, un ritardo grave. Eh. Cioè, e mi fa colpa a me. E i suoi primi 2 figli di chi era la colpa? Io non c'ero lì. Certo. Beh, se fa queste cose, le minaccia le bambine piccole in quel modo, insomma, Ma le terrorizza in pratica. per 4 anni mi ha minacciato sempre che non mi faceva vedere più le bambine. E io, cioè, è stata un'emozione per me vedere nascere le mie figlie. Cioè, io tutti i giorni quando mi ritiro da lavorare, sempre a giocare con le bambine non vedevano l'ora che si ritirava papà. Quante volte le bambine mi hanno detto: Mamma mi dà botte, mi fa così, una qua e una qua". E lei Quindi no, anche, è bugiarda, le bambine sono bugiarde, lo sai come sono? eh, Le bambine non sono bugiarde. quindi la manesca è lei alla fine, insomma. Brava, Beh, con le bambine, insomma, piuttosto grave. brava, brava, è proprio grave, è proprio molto grave. Cioè, e non vogliono capirlo, la Jugendamt, cioè, fino a oggi le assistenze sociali, boh, dicono che sono neutrali, ma perché non andate a parlare con le bambine? Mettete un psicologo italiano, qualche traduttore e parlate con le bambine. Perché le bambine sempre dicono al telefono, io ho le registrazioni, le faccio tutte le registrazioni delle bambine: "Io voglio andare a vivere da papà", sempre lo dice. E una bambina che già ha 3 mesi, che non mi vede, che non ha contatto con me e dice: "Voglio andare a vivere da papà per sempre", Mm. cioè non gli piace vivere con la mamma, questo è sicuro. I bambini non vengono ascoltati, purtroppo. No, non vengono ascoltati. Ora praticamente l'avvocato mi sta dicendo che, siccome lei ha deciso, il mio avvocato gli scrive la prima lettera avevo un avvocato, gli scrive la prima lettera, fa passare 1 mese e non risponde lei. Addirittura mi dice: "Io con questa lettera", cioè gli dice a un amico mio: "Io con questa lettera che mi ha mandato l'avvocato di Ivan, io mi asciugo quando vado in bagno". Cambia avvocato. Perché questo avvocato era bravo, però mi ha detto: non ho la possibilità di aiutarti perché è troppo lontano per andare a processo lì". Allora cambia avvocato. Questo avvocato pure manda la prima lettera e lei risponde che c'è stato un accordo di 10 minuti al giorno di parlare con le bambine, però quando parlo con le bambine al telefono lei si mette sempre in mezzo a litigare con me e quindi le bambine ci restano pure male. Quindi non Cioè, riescono neanche a parlare le bambine alla fine con te. anche a parlare le bambine, proprio, cioè quando io parlo con le bambine lei si mette nel mezzo: "Ah, questo qua tu non lo puoi dire", alle bambine, cioè quante volte gli dice alle bambine: "Ti voglio bene", cioè ma sono fatti miei quando voglio bene io alle mie figlie. Mamma mia. Quindi è anche frustrante per loro avere, cioè Le quella vedo volta. nella faccia, le vedo nella faccia e la bambina ci sta male. Beh, Un se quel giorno momento che hanno la possibilità di parlare con te neanche possono liberamente poi esprimersi. il mio avvocato gli manda un'altra lettera che vuole che fa 1 settimana le bambine da me e 1 settimana le bambine da lei.
e lei non l'accetta, lei accetta solo una volta ogni 2 settimane, 3 ore cioè o il sabato o la domenica o una volta ogni 2 settimane, 3 ore. Cioè, ma non me le posso portare a casa, lei ha deciso questo praticamente. E ora l'avvocato domani, cioè in questa settimana, sta facendo la denuncia perché le sta evitando tutti i tipi di contatti con le bambine. Cioè io fino a quando non ho saputo, fino a quando non ho visto che lei aveva l'amante su TikTok, io credevo veramente che era colpa mia. Poi lei l'ha detto pure che ha fatto l'attrice, che l'ho pure registrato, che lei ha fatto tutto il tempo, questi 3 mesi che si è comportata da santa, ha fatto l'attrice. E io: "Perché non te ne andavi prima?" E stavo aspettando l'opportunità per andare a parlare con la Jugendamt. Cioè, lo fai prima di Natale? Certo, è difficile la situazione. Ma soprattutto perché ci sono le bambine. Sì. Cioè lei fa tutta su Facebook, su TikTok, fa tutta la provocante, tutta quanta cioè provoca sta provocando, cioè sta cercando solo di farmi soffrire a me. Cioè lei le bambine le sta usando solo per fare del male a me, perché non ci interessa niente delle bambine. Le bambine prima o poi lei le abbandonerà come ha abbandonato i primi. Me l'ha detto pure il marito. Mamma mia. Beh, almeno potessi tenerle tu. Almeno se le potrei tenere io avranno un pochettino di amore, non molto amore, non un pochettino. L'avvocato cosa ti dice? Cosa pensa, insomma, che ci sia un margine Io per fare qualcosa? all'avvocato gli ho detto che ho tutto registrato, ho pure registrato che lei mi ha manipolato per il processo, perché io volevo dire tutta la verità e lei non lo fare, di qua, di là, ho registrato tutto, gli ho detto io: "Ti ricordi quando tu davi questa sostanza stupefacente a tuo cugino, a tuo fratello, a tua mamma, a a tutti i tuoi parenti?" E lei: "Ah, se tu dici questo io ti amerò di meno." Cioè proprio si sente così chiaro nella registrazione. Certo ci vuole un traduttore a processo, però si capisce molto bene che è stato manipolato il processo. E io ho detto che a processo che è stato per il mio consumo che lei ha preso questa cosa. Per il tuo consumo? Per il mio consumo, però lei pure una volta la polizia è venuta perché lei continuava, quando l'hanno presa quando la polizia l'ha presa, cioè ci ha controllato nella frontiera tra l'Olanda e la Germania, lei poi ha continuato a farsi arrivare pacchetti con stupefacenti via internet, con il darknet. Ah. E nel frattempo le hanno trovato proprio con il suo nome nella posta un pacchetto di 600 grammi, un pacchetto di 300 grammi, un pacchetto di 100 grammi e poi la polizia è venuta a casa, ha controllato tutta casa, a casa non c'era niente perché io non volevo, però mia mamma un giorno che lei siccome io non volevo, lei mi faceva usare stupefacenti e poi cercava di litigare con me nel frattempo che cercava di provocarmi, mi faceva chiudere in psichiatria. Nel frattempo che lei mi ha chiuso in psichiatria, mia mamma si preoccupa di me giustamente, dice: "Mio figlio perché è in psichiatria?" Cioè sono stato una settimana lì dentro. Mia mamma si prende l'aereo e viene in Germania. Nel frattempo che ero in Germania, che mia mamma è venuta in Germania, gli è arrivato un pacchetto con il nome di mia mamma. Lei Ah, ha usato il nome di mia mamma sì, sì, nel cassetto della posta per farsi arrivare questo pacchetto. Mia mamma l'ha visto. Lei sì. se lo nascondeva, proprio il biglietto, cioè l'ha strappato l'etichetta, se lo nasconde e poi l'ha buttato nella spazzatura. Mia mamma è andata a controllare e c'era il nome di mia mamma. E lei pure a casa che venivano altre persone cedeva questa sostanza ad altre persone. Mia mamma non li poteva essere un suo cugino, un suo fratello, non lo so perché mia mamma non li conosce. Io pure non ero lì. Perciò mia mamma prende e poi me lo dice, quando me lo dice poi dopo 1 anno per non mi fare litigare, me lo dice quando ci siamo lasciati, che io t'ho detto che mi provocava per le bambine, che non mi faceva dimenticare delle bambine. Cioè praticamente una notte io ti farò dimenticare delle bambine,
per me è stato facile dimenticarmi, sarà facile pure per te. Ah, però. Praticamente mia mamma ha visto che e mia mamma si è stata zitta per me, non me l'ha detto questo fatto, me l'ha detto dopo, quando ha fatto questa storia che mi farà dimenticare le bambine, è stato facile per lei, me l'ha detto lì mia mamma questa cosa. Praticamente mia mamma, ora che è in Germania, vorrebbe pure testimoniare nella polizia per questo fatto, perché cioè, mia mamma, 42 anni di infermiera, in pensione, una donna per bene, si è costruita una casa con mio papà, una villa. Cioè, in questa situazione non mi ci voleva vedere a me e alle sue nipoti, perché le bambine, se hanno avuto qualcosa di regali di regali da persone strane, sono stati solo dalla parte della mia famiglia. La sua famiglia mai visti, ma neanche neanche un pigiama. Sì. Ora lei è impegnata, dice che è impegnata, ha già 3 mesi, dice che è impegnata, praticamente era impegnata nel frattempo che praticamente stava manipolando tutto per potersene andare e potesse portare le bambine tramite la violenza delle donne. Che violenza delle donne non c'è stata. Perché io penso, violenza delle donne, okay, trovi un occhio nero, ehm, rossa, magari, ma non c'era niente. Cioè praticamente il giudice gli ha dato più l'allontanamento per lo stalking, che io cercavo le mie figlie, ma non è normale che io devo cercare le mie figlie, dove sono? Tu hai fatto pressione per vederle? Effettivamente hai fatto... Ma chi è che non lo farebbe? Chi è che non lo farebbe, che non so più dove sono le mie figlie? Dove sei? Boh. Non c'era il silenzio assoluto, non sapevo dove era, in quale casa di qualche criminale, io non sapevo dove erano. Ma hai insistito, diciamo, particolarmente? Hai fatto azioni... No, praticamente il giudice neanche l'ha visto cosa c'era scritto in queste. Lei ha detto solo: "Ci sono 100 email al giorno, mi manda 100 email al giorno". Il giudice ha visto solo il numero delle email, ma non l'ha neanche lette, perché non c'era aggressività, non ce n'era in queste email. Io gli dicevo solo: "Torna a casa, basta, facciamo la pace". Cioè avevamo dei progetti fino a 2, perché io ero l'unico a fare dei progetti a casa. Accumuliamoci i soldi, ci compriamo una casa, ora ho un buon posto di lavoro, cioè faccio 2 lavori, perché ne so, compriamoci questa macchina, prenditi la patente, almeno così accompagni dei bambini all'asilo con la macchina. Cioè, ero l'unico a fare dei progetti: "Guarda, compriamo la stanzetta, questa stanzetta ai bambini, pitturiamo la casa", o qualsiasi cosa, cioè ero solo io a fare dei progetti. Lei mai deve fare solo, pensava solo all'oggi e al domani mai. Mi dispiace per questa situazione molto veramente pesante. E poi Lei torna, se non torna, boh, credo proprio che questa volta non tornerà più. mi dispiace tanto anche per queste povere bambine che... Io sto cercando di tutto per avere almeno il diritto esclusivo di decidere la residenza, perché non voglio l'affidamento esclusivo, perché io voglio che le bambine devono avere il contatto con la mamma. Sì. Ma tu Cioè quello pensi che che di avere la possibilità di avere l'affidamento esclusivo, potresti averlo? se sentono tutte le registrazioni che lei mi ha manipolato a processo, penso di sì. Non lo so come funziona la legge in Germania. In Italia a quest'ora le ascoltavano, qui non lo so. Mh. Ma se era in Italia a quest'ora avevano riaperto il processo, controllavano tutto quello che io gli avrei, perché credimi, anche se passavo dei problemi io, lo avrei fatto a dichiarare tutto quello che lei faceva, per l'amore delle bambine, per l'amore di non lasciarle in quella famiglia. Sì. Capisci? Che c'è una famiglia senza istruzione, una famiglia con tutti gli elementi, cioè il 90% della famiglia tutti in carcere. Eh beh, certo. Cioè, cioè avrei fatto, okay, avrei detto tutti i nomi, ma solo per salvare la mia famiglia, non perché mi pentivo, attenzione, solo per salvare le mie figlie. Sì. Perché non penso che hanno un futuro. In questa famiglia saranno solo delle soldatesse quando sono grandi queste bambine. Mh. Ma il
tuo avvocato cosa ti consiglia di fare? Come pensa che si potrà risolvere la situazione? Il mio avvocato oggi sono stato a colloquio col mio avvocato perché lei, come ti ho detto, come gli ho detto, mi ha detto Sì, sì, che lei, diamoci pure del tu, diamoci tranquillamente del tu. praticamente lei mi ha detto, lui, l'avvocato mi ha detto che si deve pensare come si deve muovere ora, o fare una, una procedura accelerata, però nella procedura accelerata non si sa se ascoltano le bambine, almeno la grande, perché in Germania già da 4 anni in poi mettono un avvocato, lo Stato mette un avvocato apposta per i bambini per ascoltare le bambine. Per ascoltare la bambina, perché la piccola non l'ascoltano, ma almeno la grande ha l'opportunità di essere ascoltata. Ah, ok. Però nella procedura accelerata devo fare io una testimonianza dell'avvocato, un giuramento e firmato. Invece nella procedura normale vengo ascoltato in tribunale, sia io e i testimoni, cioè mia madre, se ho qualche testimone che lei maltrattava i bambini. Allora gli ho chiesto io di fare una cosa normale, anche se passa più tempo. Perché voglio che ascoltano tutte le prove, non voglio mettere pressione a un giudice in base a questa situazione. Sì. Io spero, mi auguro, Sono Ivan, passati che mesi, ne passano altri 2, pazienza. certo, beh, speriamo che la giustizia faccia qualcosa, ecco. Mi dispiace veramente molto per queste bambine perché in effetti Lo spero spero veramente, che possano avere un essere pochettino. affidate a te in qualche modo a questo punto. Come fa una madre a abbandonare 2 figli per una relazione? Ah no, ma assolutamente, ma è follia, insomma. E a dimenticarli? Cioè mi ha detto a me: "Io li ho dimenticati, sarà facile pure per te". No, per me non è Pazzesco. facile. Io penso alle mie figlie pure mentre che dormo. Eh Pure sì, pure mentre che dormo le penso. Non ti nascondo, penso pure a lei mentre che dormo, con quello che sta facendo ora, con chi sarebbe, con quello che faceva con me, lo se lo sta facendo con un altro, sicuramente. Sicuramente, perché sta facendo lei tutto uguale a quello che faceva con me. mh, Cioè sì, praticamente poi io credo praticamente che lei sia in questo momento l'amante di qualcuno. mh. Probabilmente. Perché con me ha pubblicato subito la foto con me, "Amore mio sei la mia vita", si è cambiata nome su Facebook, si è messo il mio cognome, cioè mi ha fatto credere che lei sarebbe stata con me tutta la vita, Sì. e invece ora come ora lei è l'amante di qualcuno sicuramente. Ivan, io spero veramente che ci sia una soluzione a questo caso che ormai insomma è anche in mano agli avvocati e spero per le bambine anche oltre che per te. Praticamente le bambine sono diventate merce per gli avvocati. Povere. Merce per gli avvocati, è assurdo perché credimi, prima di Natale eravamo una famiglia felice. Io credevo che era una famiglia felice. Sì. Però lei su TikTok praticamente già aveva 2 mesi che faceva cose proprio assurde, Mh. con i a farsi vedere solo il seno e la faccia, a fare, la provocatrice su TikTok. Mh. Beh, alla sua età, insomma, alla tua età più o meno? 37 anni. Cioè se fosse una ventenne, insomma, un adolescente passi, però Ma no, effettivamente poi ma una madre, una che cioè dovrebbe essere una madre perlomeno, sì, di 4 diciamo figli, che di 4 figli. di 4 figli, tra l'altro. Sì, che poi mi dice quando gli dicevo io una cosa: "Guarda, vedi non fare così con le bambine". Io so come fare con le bambine. Io ho cresciuto già 2 figli. No, tu non li hai cresciuti 2 figli. Tu li hai messi al mondo 2 figli. Sì. Perché tu ha 7 anni che non vedi più i tuoi figli.
Ivan, io ti ringrazio e magari insomma fammi sapere come va, come procede, se ci saranno buone notizie anche per questo caso. Ok, mi ha Eh, fatto piacere parlare con te. anche a me Ivan, e veramente spero che si risolva per te, che tu possa anche trovare un po' più di serenità e voltare pagina a questo punto, no? Sì, non è così semplice voltare pagina. Vuoi dire qualcosa magari a chi si trova nella tua situazione, a magari gli uomini che... Uomini che quando sentite i campanelli di allarme, sentitele subito questi campanelli e uscite, proprio, cambiate, proprio, bloccate tutto e non vi fate più vedere. Perché da me c'erano i campanelli di allarme, ma non li ho ascoltati. Sì. Grazie, grazie infinite, Ivan. Grazie a te e Fammi, buonanotte. fammi sapere. Buonanotte a Ciao, tutti. ciao, Ciao. ciao Ivan, grazie, ciao.